fresco pipinoso sono alla stazione scrivo il nostro nome la gente che passerà ci riconoscerà ma poi finalmente quando sono accesso ristorisco le idee per la mia musica fresco pipinoso senza ritegno collassate al gabinetto o davanti a un bar no qui non lo vuoi fare è troppo demenziale da tua stupidità è fuori luogo qua e se per caso mi ritrovo al cesso mi diverto sempre un casino lo stesso fresco pipinoso senza ritegno sempre i peggio messi di tutto il regno fresco pipinoso siamo perché ci emarginiamo da questa società piena di serietà ma è orribile se mi fresco pipinoso bevi